Buongiorno a tutti, in questo caso clinico vediamo un paziente di 47 anni che si presenta riferendo dolori muscolari a livello orofacciale che localizzava in particolare a livello del temporale destro e soprattutto nella prima parte dell'arco della giornata. La sottoponiamo subito a un esame con il Titan e vediamo che effettivamente quello che riferisce alla paziente può essere, lo riporta nettamente l'esame con elettromiografia. Vediamo sicuramente un'alterazione a livello del temporale destro, a livello dei masseteri non abbiamo diciamo particolari squilibri. Vediamo però che il baricentro è posteriore e vediamo comunque che la combinazione tra massetere sinistro e temporale destro comportano una torsione. Vediamo comunque alterato anche il lavoro muscolare prodotto, lo vediamo più basso e in questo senso lo leggo, questa lettura deriva dal fatto che la paziente per diciamo, il disagio che prova a livello del temporale, comunque del dolore che prova nel distretto orofacciale, ingrana diciamo, con meno forza rispetto a una situazione normale. Vediamo poi appunto nettamente come il temporale di destra sia prevalente rispetto al sinistro, mentre non abbiamo una cattivissima distribuzione a livello dei due masseteri. E anche qui notiamo lo squilibrio e la simmetria verso destra, soprattutto a livello dei due temporali. Quindi mentre i due masseteri stanno lavorando bene, a livello dei temporali vediamo che c'è sicuramente qualcosa che non va. Quindi l'approccio è stato, leggendo appunto il riassunto dei valori, l'approccio è stato di tipo osteopatico. Quindi l'osteopata è andato a lavorare sull'inibizione vegetativa trigeminale. La paziente presentava comunque anche faccette di usura, quindi aveva sicuramente delle parafunzioni durante la notte e quindi inibendo diciamo, l'attivazione del muscolo temporale abbiamo poi valutato a distanza di proprio una seduta osteopatica come si comportava la paziente. E la paziente si comportava molto bene perché vediamo che il temporale si è subito, diciamo, ha risentito di questa inibizione ed è ritornato, diciamo, nella normalità. Il massetere è sempre stato, diciamo, nel suo range di normalità ed è stato mantenuto tale. Il baricentro è leggermente anteriore, non abbiamo più la torsione e vediamo che la paziente inizia già, diciamo, a aumentare il suo lavoro muscolare. Vediamo che il temporale di destro inizia a scendere, diciamo, in proporzione al temporale di sinistra e vediamo appunto che la simmetria inizia ad essere un pochino più accettabile. Sempre a destra, ma comunque accettabile. Vediamo che l'unico valore che si discosta dai valori normali comunque è quello riguardante il baricentro, che è anteriore, ma per il fatto che comunque c'è un'attività del temporale, dei temporali, soprattutto del temporale di destra, leggermente prevalente rispetto ai masseteri. Dopo che è stata trattata dall'osteopata si è proceduto comunque a fabbricare un bite prendendo come masticazione la masticazione che aveva ottenuto dopo questa seduta dall'osteopata e nel giro di poco tempo, quindi già subito nei primi giorni dopo il trattamento con l'osteopata e i primi giorni dopo aver indossato il bite, i dolori orofacciali sono rientrati, diciamo la paziente non ha più
ha avuto queste riacutizzazioni e anche adesso a distanza di tempo sta mantenendo questo, diciamo, trend positivo. Sicuramente è una paziente parafunzionale che deve essere monitorata a distanza di tempo.